Il 9 marzo di 115 anni fa nasceva la squadra dell'Inter, che sarebbe diventato uno dei più prestigiosi club del calcio italiano e anche a livello internazionale. L'Inter è nata il 9 marzo del 1908 in Piazza Duomo a Milano, presso il ristorante L'Orologio, su iniziativa di un gruppo di dissidenti staccati dal Milan Football, perché in disaccordo con il divieto di tesserare squadra dei calciatori stranieri, indicativa a tal proposito la scelta degli scissionissi di chiamare la squadra internazionale. Uno dei soci fondatori, Giorgio Mugiani, creò lo stemma dell'Inter con i colori del cielo e della notte e con uno sfondo dorato dietro, proprio per richiamare le stelle. Quello fu lo stemma di sempre, lo stemma che più ci ha rappresentati, lo stemma che ogni interista porterà sempre nel cuore. Potranno cambiare gli stemmi, potranno evolversi, ma quello, questo, resterà sempre il nostro logo del cuore. Buon compleanno Inter, 115 anni di storia. Del resto, non ho memoria. Buon compleanno, amore mio. Grazie per tutto quello che ci doni. Grazie per le emozioni, per le gioie. Grazie per i pianti, per le delusioni, perché anche quelle fanno parte di una passione viscerale che nasce da dentro al cuore di ognuno di noi da parte di ogni interista. Grazie perché quando sono con te io esprimo il meglio di me. Grazie perché la mia passione mi aiuta a vivere con felicità, con allegria, con spensieratezza. Grazie per tutto quello che mi hai dato, Inter mia. E grazie da parte di tutto il popolo interista per essere quella che sei. Pazza, istrionica, bipolare. A noi piaci così. Noi ti amiamo così. Ti amiamo per quella che sei. Ogni volta che scendi in campo ci fai incazzare, ci fai arrabbiare. Non so quanto ci fai arrabbiare, ma ci fai anche gioire. Ci fai provare delle cose che forse qualsiasi altra scuota al mondo non potrebbe farci provare. Ed è per questo che quando siamo nati abbiamo scelto quei colori lì. I colori del cielo e della notte. I colori del nero e dell'azzurro. E i colori dorati di sfondo che ricordano le stelle del cielo. Quanto sei bella, Inter. Quanto ti amo, Inter. Quanto ti amiamo tutti noi. Buon compleanno. Gioia più grande dello sport. Che ci fai vivere sempre cose belle. Innamorata sempre per sempre.